Tutta una comunità in lutto a Piovene Rocchete per la morte ieri pomeriggio in un tragico incidente stradale in Trentino di Luca Radere, motociclista di 27 anni vittima di uno schianto in Val di Cembra. La moto del 27enne, figlio dell'ex assessore Fabio Radere e appassionato centauro, si è scontrata contro un furgone, un Volkswagen Transporter. Intorno alle ore 15 di sabato 8 ottobre, lungo la strada provinciale 71, poco dopo l'abitato di Lona, in direzione Segonzano. L'incidente è avvenuto in curva, un impatto tremendo con il corpo del 27enne che è rimasto incastrato sotto il veicolo. I primi soccorritori è stato subito chiaro che le conseguenze per il 27enne vicentino erano estremamente gravi, tanto che il SUV 118 ha fatto decollare da Trento l'esi soccorso, mentre sul posto è sopraggiunto l'ambulanza di Segonzano e i vigili del fuoco di Lona Lases, con il supporto dei corpi di Albiano e Segonzano. Sul posto anche i carabinieri per effettuare i rilievi, ricostruire la dinamica e gestire il traffico. La strada è stata chiusa e i pompieri hanno provveduto a liberare il vicentino, usando anche un autogru. Il 27enne è stato affidato quindi al personale sanitario, ma nonostante le tempestive manovre di soccorso, purtroppo per il Radere ogni soccorso si è rivelato inutile. Il padre di Luca Radere, Fabio, nel 2014 era stato candidato sindaco per la Lega e Forza Italia, chiamato alla successione del sindaco Maurizio Colman, senza successo. «Ti amo e ti amerò per sempre», ha scritto sui social la fidanzata Mara. Il 27enne di professione programmatore, solo una settimana fa aveva ricevuto dal motoclub San Vigo una targa. «Con grande dolore abbiamo saputo che il nostro amico motociclista Luca Radere, premiato domenica scorsa come motociclista più giovane della nostra manifestazione Magna Longa in moto, è venuto a mancare a causa di un incidente stradale. Il motoclub Sandrigo si stringe ai familiari ed amici per la dolorosa perdita», ha scritto sui social il gruppo che aveva organizzato l'iniziativa insieme al motoclub Sant'Orso e il motoclub Città Murata di Cittadella.